non me l'hai svitata eh, l'hai fatta apposta, volevi mettermi nei casini, malvagio, questo è un complotto, eh, ma come gira bene adesso, ah, è Picos è l'amore, l'amore è un apostrofo rosa tra le parole, eh, come sei banale, ma che è banale, questo mica l'ho inventata io, appunto, dimmelo con parole tue, la mia? Allora dillo subito, l'amore è una ruota, ciao ragazzi sono Happy, bentornati su Mega Wow, come state? A me gira tutto, perché è da un'ora che giro questa ruota, è troppo divertente, oggi giocherò con questa ruota, insieme a Cinzia e la sua nipotina Giorgia, che figa la ruota, vi spiego, come vedete, su ogni spicchio della ruota, c'è un ingrediente, io girerò la ruota, una volta per Cinzia e una volta per Giorgia, a seconda dell'ingrediente scelto della ruota, dovranno farcire la loro pizza, beh, noi ci dobbiamo pur divertire un po', quindi non è detto che tutti gli ingredienti che dovranno mettere sulle loro pizze saranno così gustosi, eh, eh, alla fine ognuna dovrà assaggiare la propria pizza, quale sarà la più schifosa? Ruota Ehi, ciao a tutti, ciao Happy Ciao Happy Ciao Happy Sono con Chiara e Giorgia Iniziamo Dai, Happy, gira la ruota per Giorgia Wow, Olive Olive Cinzia, sei stata fortunata, queste so che non le puoi vedere, eh Felice tu che non te le prendi, vero? Metti, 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 che la Chiara mangia Prima ingrediente messo Olive Tocca a me, tocca a me Spero che ti prendi l'aglio Maionese Mmm, questo è per stomaci pesanti Dio, oddio, basta, ciao Perché, volevi la maionese? Sì Vado a mettere la maionese nella pizza Maionese Yes Happy, gira la ruota per me Ketchup Povera Giorgia Va bene Va bene Va bene Mi acconcento Ecco Metti sempre le olive, brava Basta Vabbè, tutta la devi mangiare tu poi Anche Chiara No Io tu la hai E te la dice che magari poi ce la fai Esatto Ok Happy Happy Pesto È buono con la pasta, il pesto Pesto C'è l'ospedale qui vicino Questa è la mia pizza Che sento La mia buona è più colorata Happy Dio è la nostra pregiata Mandorle Beh, dai, buone, ci può stare Alcalinano Ma mandorle no, dai Eh, no, dai Mandorle Basta Ma l'ho due Eh, non basta Va bene, va bene Vai Happy Pepe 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 Giorgia ti è andata bene Evviva Che bello Guarda come si riempie la pizza adesso Si capisce quando le piace qualcosa Cipolla per Cinzia Che schifo Cipolla Andiamo di cipolla Oh mamma che puzzo Speranno in qualcosa di buono Happy Giorgia la notte per me Aglio Ah, che puzza Aglio Ma eccola Aglio Basta Ma cos'è però uno? No, due ne ho messi Ma tu dovevi metterlo in tutto Vai Vai L'ha messo tutto Che puzza Dove stai andando? A rinfrescarmi un po' Ha rubato l'oliva Mentre tu eri assente È il mio turno Happy Per favore Spero che ci capite In effetti Giorgioni Limone Oh no Povera Cinzia Limone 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 Hai mai mangiato una pizza Con limone? No Però non voglio l'aglio Preferisco il limone Happy C'è la notte per Giorgia Rooster Sì Giorgia Non ci credo Ora voglio però che Capitano i fagiolini All'alzina Mmm Che buone Tocca a me Happy Per favore Mentre loro mangiano le potatine Gira la ruota Biscotti sbriciolati Beh dai Questi non stanno male A meno Non so come stanno sulla pizza Però Sono buoni Biscotti Sbriciolati Biscotti sbriciolati Oddio che tipo E adesso qual'è la più buona Chiara? Questa è di torcia Eh ma tu almeno C'hai tipo la pata pizza La pata pizza Con aglio È solo quello che non è buono Mancano gli ultimi due ingredienti Happy Manca la panna E i fagiolini Gira la ruota Happy Fagiolini Questi a me mi fanno gonfiare la pancia I fagiolini Nooooooo Hai coperto tutto E cosa? Nooo Questa è la mia Ma ora in forno la panna come diventa? Arrivano le tizze Ecco qui La mia pizza ve la faccio vedere E...biscotti Ma dove è finita la panna? Ma infatti dove è finita la panna? Odore? Buona, quella di giugno Non si sente un sacco l'aglio? Se non ci fossero le olive la tua sarebbe perfetta Tagliamo Ma raga non lo so io se riuscirò a mangiarla Devi mangiare un pezzo, lo sai? Siamo pronte al mio tre? Uno, due, tre Non ho coraggio Non è neanche tanto male la mia Si sente il pepe No è orrenda A me piace Ah io Ah l'aglio Chiara vuoi assaggiare la mia? No Come no? Perché nessuno la volevi assaggiare? Rimangiamo Te l'ho detta Non sono pazza E' proprio orrenda Meglio la mia Meglio la mia Mi piace Va bene ok Ma è buona te la mangeresti? No raga non si può mangiare proprio La mia gocciata proprio Non si può mangiare assolutamente La mia io do E' disgustosa Allora la vincitrice è Giorgia Ha deciso lei che la vincitrice è Giorgia Ma stai continuando a mangiare Certo le piace I giustel Loro mangiano Il video è terminato Spero vi sia piaciuto La mia pizza non si può mangiare È venuta proprio il volto al stomaco Quella di Giorgia ha quasi finito la metà Eppi grazie per questa sfida Meravigliosa Ci vediamo al prossimo video Continuate a seguirci Io devo assolutamente rifarmi la bocca con qualcos'altro Acqua Ciao ragazzi Ciao a tutti Ciao Seguiteci ancora su Mega Forse dopo questo video cambio Non è più la pizza il mio cibo preferito Cinzia è stata sfortunatissima Non ho mai visto una pizza con sopra i biscotti Con il pesto poi Anche la pizza di Giorgia era molto particolare Ma aveva le patatine e i giustel Ce la vedrei bene da cracco E voi? Qual è la vostra pizza preferita? Scrivetemelo nei commenti E iscrivetevi al canale E fatemi sapere se vi è piaciuta la ruota Ciao